Ci siamo chiesti diverse volte come iniziare questo video, ci sarebbe così tanto da dire. Potremmo parlarvi delle ore passate in macchina e dei paesaggi surreali che abbiamo visto, dei villaggi, di tutti gli animali incontrati lungo la strada e delle enormi vallate di un verde brillante. Stiamo per raccontarvi il nostro itinerario in Scozia, un viaggio on the road tra scogliere a picco sul mare, castelli e paesi che sembrano fermi nel tempo, fino ad arrivare nelle Highlands, la parte più autentica e selvaggia di questo paese. Quello che possiamo dirvi subito però è questo: è stato tutto straordinario e non vediamo l'ora di condividerlo con voi. Sedetevi comodi sul divano, partiamo per questa nuova avventura. Aspettavamo di fare questo viaggio dal 2020, da quando abbiamo dovuto annullare per causa di forza maggiore, ma eccoci qui finalmente. Resteremo per 10 giorni e anche se non riusciremo a vedere tutto ovviamente, i chilometri in programma sono parecchi. Atterrati a Edimburgo la mattina presto, prendiamo l'immancabile autonoleggio e diamo inizio alla nostra esplorazione. Siamo nella contea storica del Fife, una penisola a meno di un'ora da Edimburgo, ricca di luoghi imperdibili, a partire dai suoi villaggi. Il primo è Calros. Un paese che può essere definito solo con una parola: idilliaco. Le sue basse casette, bianche e gialle, sono ferme nel tempo, ad un secolo passato. I piccoli dettagli ci stupiscono sempre. Forse per queste sue caratteristiche è stata scelta per le riprese della serie TV Outlander. Io la conosco di fama, ma non l'ho mai vista. Dite che merita di essere recuperata? Fatemi sapere. Ci fermiamo per colazione nella piazzetta centrale, in un locale aperto da poco, ma con un'atmosfera vintage. Ho assaggiato un muffin alla crema frangipane e lamponi, una cosa fantastica. Nella parte alta del paese sorge la storica abbazia, fondata nel 1217 come monastero. Alcune parti sono andate ormai distrutte, ma la chiesa è ancora visitabile all'interno ed è molto diversa dalle nostre. Direi che siamo partiti alla grande, prima tappa del viaggio, questo borgo meraviglioso. Vediamo se riusciamo a trovarne uno più bello. Guidiamo lungo la strada costiera fino a raggiungere Crail. Questo villaggio di pescatori, risalente al periodo pittico, è stato costruito intorno ad un porto naturale. Il nucleo di case in mattoni rossi è talmente perfetto che sembra finto. A pochi passi si estende la spiaggia del paese e alcuni cottage affacciati sull'acqua che è possibile affittare. Noi un biglietto da visita l'abbiamo preso, non si sa mai. La zona è famosa per la pesca alle aragoste e proprio qui al porto si trova un piccolo banco di street food dove è possibile assaggiarle freschissime. Ci sarebbe piaciuto avere più tempo da dedicare a Fife. Speriamo di tornarci in futuro perché abbiamo molto da vedere e tanti luoghi già segnati che non siamo riusciti ad inserire nell'itinerario. Ora però ci aspetta qualcosa di totalmente differente. Oltrepassiamo il cancello che dà accesso al Glamis Castle. Percorriamo la lunghissima strada centrale e in fondo vediamo il castello spuntare in tutta la sua imponenza. Per l'ingresso al castello ci sono due possibilità. Quello che abbiamo fatto noi, che è un biglietto da 9,50 sterline solo per i giardini e l'esterno, mentre il biglietto completo, che comprende una visita guidata agli interni, costa 18,50 sterline. L'architettura esterna è spettacolare. Questo è il castello che viene citato da Shakespeare nel Macbeth. Troviamo all'ombra di un grande albero un signore che sta dipingendo. Capiamo perché ci si possa sentire ispirati da tutto questo. Andando poi verso i Kitchen Gardens ci imbattiamo in alcune mucche Highlander al pascolo. Non pensavamo di incontrarle già il primo giorno. Facciamo 2 passi tra erbe aromatiche, fiori e piccoli stagni. Ormai è già tardi, ma dato che non viene buio fino alle 23, abbiamo ancora un sacco di tempo per girare la zona. Andiamo a fare check-in nella locanda di stanotte a Johnshaven, altra piccola località portuale.
pochi chilometri visitiamo la Fall Sioux Nature Reserve, scogliere di arenaria rossa alte 60 metri che ospitano più di 155.000 uccelli marini. È la più grande colonia della Scozia orientale. Siamo qui per cercare le puffin, ma sappiamo che sarà quasi impossibile. Siamo già stati fortunatissimi in Islanda. Vediamo tanti gabbiani e una quantità quasi infinita di gazze marine. Non le avevamo mai viste però. Sembrano delle lontane cugine dei pinguini, non sembra anche a voi? Camminiamo in mezzo all'erba alta, circondati da coniglietti e dal vento. Ma sopra ogni cosa c'è il rumore assordante di migliaia di volatili, mai sentito niente di simile. Dopo circa un'oretta di ricerche, insieme ad una coppia di signori di Londra, eccole lì, piccole dolci puffin nascosti in mezzo alle gazze. È difficile notarle, ma ci sono. Sono 7 in totale quelle che siamo riusciti a vedere ed è stato un regalo stupendo per il nostro arrivo in Scozia. C'è un ultimo spot per oggi, perfetto per il tramonto. Noi ci eravamo già stati nel 2014, ma siamo tornati più che volentieri. Siamo ad Alnotter Castle, secondo noi uno dei castelli più particolari e suggestivi di tutta la Scozia. Rimangono ormai solo le rovine di quello che doveva essere una fortezza grandiosa, costruita su un promontorio roccioso a picco sul mare del nord. È bellissimo anche dalla costa, ma dato che siamo arrivati durante gli orari di chiusura, abbiamo la possibilità di far volare il drone e farvi vedere questo luogo anche da una prospettiva diversa. Preparatevi alla bellezza. È stata una giornata molto lunga. Torniamo a John's Haven per riposarci. Il porto di notte così silenzioso trasmette molta calma. Ci mettiamo presto in macchina. Anche oggi abbiamo diversi stop da fare, tutti vicino al mare e lungo la costa. La prima breve sosta è al Buchan-Ness Lighthouse. L'abbiamo scoperto per caso segnalato su Google Maps e abbiamo deciso di fermarci. Non sembra uscito direttamente da un libro illustrato. È come mi immagino il perfetto faro, bianco e rosso, una sentinella che svetta sul mare in cima ad una scogliera. Guidiamo ancora per 45 minuti verso alcuni villaggi che non vediamo l'ora di scoprire. Questa mattina siamo partiti facendo la Coastal Trail North, abbiamo fatto la tappa al faro che avete visto poco fa e adesso siamo arrivati a Pennan, che è questo paesino microscopico. Probabilmente possiamo contare le case sulle dita di 2 mani, però è meraviglioso, è dentro questa insenatura protetto dalle scogliere ed è fantastico. Un'unica fila di cottage costruite a ridosso del mare. Penso di non aver mai visto niente di simile. Non ci sono turisti, ma solo persone del posto. Diversi bambini che giocano in giro per il paesino e sulla spiaggia. È quasi surreale essere qui. È così diverso da quello a cui siamo abituati di solito. Avremmo voluto pranzare nell'unica locanda di Pennan, ma era chiusa. Cambio di programma. Ci dirigiamo a Gardenstown, a 10 minuti da qui. Ci imbattiamo in un piccolo locale gestito da 3 dolcissime signore anziane. Sembra di stare a casa di una nonna. Ci preparano dei tramezzini molto buoni. Oltre a vendere torte e ottimi spuntini, trovate nel negozio anche pezzi di artigianato fatto a mano. Gardenstown non era nell'itinerario, ma è stata una piacevole deviazione. Prima di cambiare zona passiamo da un viewpoint molto scenografico per vedere Crowley dall'alto, un paesino delizioso molto simile a Pennan, ma con una strada davanti alle case ancora più stretta.
Continuiamo lungo il Moray Firth, il fiordo più esteso dell'intera Scozia, fino alla cattedrale di Elgin, che purtroppo è già chiusa, ma poco male, si vede perfettamente anche dall'esterno dei cancelli, su tutti i lati per di più. Costruita nel 1224, era una delle cattedrali più grandi della Scozia medievale. In stile gotico veniva chiamata la Lanterna del Nord per la luce che metteva, penso sia letteralmente che in modo simbolico per i fedeli. Dato che la visita alla cattedrale ha richiesto meno tempo del previsto, sempre tramite l'indispensabile Google Maps, scopriamo una spiaggia qui vicino che non sembra niente male. Dopo aver attraversato una passerella di legno in mezzo alla bassa vegetazione, si apre di fronte a noi uno spettacolo incredibile. I colori, in questa che potrebbe essere tranquillamente una delle spiagge più grandi mai viste, sono pazzeschi. E le casette di legno colorate le donano un tocco armonioso in più. Se vi può interessare, alcune sono ancora in vendita. Ci è piaciuto così tanto che abbiamo deciso di restare un po' di più e cenare in spiaggia, con la spesa fatta al supermercato. Non so se riusciremo a trasmettervelo, ma è stato proprio un bel momento. Poco dopo siamo a Forres, nostra casa per stasera. Anche questa notte dormiamo sopra ad un tipico pub scozzese. La stanza è più carina di quanto ci aspettassimo. Appena posati gli zaini, c'è una cosa fondamentale che dobbiamo fare. Mi daresti la password del wifi? Certo, ma ricordati di attivare NordVPN. Come potrete immaginare, viaggiando così spesso, per noi è fondamentale avere NordVPN. Infatti, collegandoci a wifi pubbliche anche senza password, NordVPN ci protegge da potenziali pericoli che ormai online sono sempre più frequenti. Ma ovviamente non ci serve solo in viaggio. Anche quando siamo a casa ci permette di navigare in modo anonimo e senza rischi, proteggendo i nostri dati da hacker e curiosi. Le frodi online negli ultimi anni purtroppo sono aumentate sempre di più e per questo è essenziale bloccare pagine web pericolose e siti di truffatori che stanno diventando sempre più bravi a creare trappole in cui è facile cadere. NordVPN ha preparato anche una super offerta per voi, infatti attivando il servizio dal link che trovate qui sotto in descrizione avrete 4 mesi extra sul piano biennale e i soliti 30 giorni di soddisfatti o rimborsati. Speriamo davvero che vi sarà utile questo nostro consiglio. Grazie per averci ascoltato. Spesso ci capita di prenotare alloggi convenienti in luoghi che non avevamo previsto di visitare. Questo è il caso di Forres, ma come potrete notare è un paese bellissimo. Com'è possibile che ogni cittadina che abbiamo attraversato in questi primi 2 giorni meriti uno stop? Davvero non abbiamo ancora visto un paese insignificante o con un brutto centro. Sarà che a noi queste vibe e questa architettura piacciono tantissimo. È già ora di salutare questa zona e guidare in direzione Highlands. La prossima località che vogliamo vedere non ha di certo bisogno di presentazioni. È la casa di uno dei mostri leggendari più famosi al mondo, il mostro di Loch Ness, Nessie per gli amici. È stato avvistato per la prima volta nel 1933 da una coppia che viaggiava lungo la sponda del lago, mentre la foto che conosciamo tutti, in bianco e nero con la sagoma del mostro, è stata scattata l'anno dopo. Il lago in sé, dobbiamo dirlo, non ha niente di sbalorditivo, tutto gira intorno al mito. Uno dei posti da vedere in quest'area è il castello di Akat, che noi abbiamo visto solo dall'esterno. Non avevamo prenotato e non c'era più disponibilità. Se volete inserirlo nei vostri piani, ricordatevi di acquistare biglietti online anche per il parcheggio. Siamo appena arrivati a Drumnadrochit, che è uno dei centri più famosi su questa sponda del lago di Loch Ness e proprio attaccato al castello che abbiamo appena visto. Preparatevi anche a trovare un bel po' di persone perché è il villaggio più turistico con ristoranti e piccoli negozietti di souvenir. È comunque carino ma merita giusto un passaggio veloce. Mentre pranziamo, un ragazzo inizia a suonare la cornamusa. È un suono potente ma anche piacevole e super epico. Mangiamo il primo fish and chips, è preparato con lo Scottish haddock, un pesce che sinceramente non avevo mai sentito nominare, ma veramente buono.
Per il dolce ci spostiamo di poco, in una fattoria che fa anche da tea room, tutta a tema Mook Highlander con una vista speciale sulle colline e i prati. Prendiamo un tè, ovviamente, e una fetta di torta al cioccolato di una dimensione illegale, guarnita con i lamponi. È semplicemente fantastica. Se passerete da qui, non dimenticate che potete incontrare anche le Iriku che vivono nella tenuta. Lui ad esempio è Thorin, ha 3 anni ed è molto curioso. Quando ci rimettiamo in macchina, il tempo peggiora sempre un po' di più man mano che procediamo. Le nuvole si abbassano e nascondono le cime delle montagne. Arrivati al Glen Doherty Viewpoint, vediamo davanti a noi la strada che scende tutta curve fino al Loch Maree. Da Kinlochew imbocchiamo la A896, la prima vera strada una corsia che percorriamo, ma sappiamo già che ne incroceremo molte altre. Ci sono molte piazzole, i famosi passing place, pensati apposta per lasciar passare chi arriva dall'altra direzione. Mi raccomando, non serve cambiare corsia per fare spazio. Abbiamo visto fin troppe persone sbagliare, mettersi nei passing place contromano e creare ingorghi nelle piccole stradine. A parte questo piccolo consiglio, ci siamo goduti ogni minuto su questa strada. Guidare in questi luoghi è un'esperienza. Raggiunto Torridon, scopriamo un paesino silenzioso in una baia dalla bellezza selvaggia. Appena usciti dal villaggio, tra le distese di erba mossa dal vento, ci sono altre Mook Highlander che pascolano indisturbate. Quello che succede subito dopo, però, non ce l'aspettavamo. Un gruppo di cervi ci attraversa la strada e altri ci osservano calmi dai campi a lato. Per noi non è così comune vederli ed è molto emozionante, e pensare che per le persone che vivono in questa zona sarà la normalità. Ce ne andiamo per non disturbarli troppo, ci fermiamo in altri belvedere splendidi e attraversiamo paesaggi irreali, fino a quando dietro una curva troviamo ad attenderci un'altra sorpresa. 4 cervi rilassati in riva da un lago. Sono impressionanti i loro palchi, non avevamo mai visti così. Che continua meraviglia questo viaggio. Arriviamo a Loch Carron quando è già sera tardi. Facciamo 2 passi per il paese che si affaccia sul lago omonimo, prima di andare in stanza. Siamo ospiti di Mary, che questa mattina ci ha preparato una tipica colazione scozzese. È stata così gentile, non so che ora può essersi alzata per cucinare tutto. La salutiamo e ci mettiamo subito in marcia. Dobbiamo arrivare a Leilin Donan Castle in anticipo rispetto all'orario di apertura per far volare il drone. Che ne dite? Ne è valsa la pena svegliarsi presto oggi? Il castello so che molti di voi l'avranno riconosciuto, è quello di Highlander, per citare uno dei film più famosi girati qui, ma ce ne sarebbero molti altri. In effetti è incredibilmente scenografico. Noi abbiamo deciso di vedere il castello solo dall'esterno. Nel caso vi interessasse, ci sono gli interni arredati in alcune sale, ma non si possono fare né video né foto. Il biglietto d'ingresso è di 12 sterline a testa. Prossima fermata è Ploughton, un villaggio che viene chiamato la perla delle Highlands. Immerso in un contesto naturale unico, è protetto da un fiordo e circondato dalle acque tranquille di un'insenatura. Per quanto piccolo, è un vero gioiello. Le sue case imbiancate a calce, costruite in un'unica fila ordinata sul lungomare, regalano un aspetto quasi poetico a questo paese. Il microlocale dove beviamo caffè di fronte al porto completa il quadro.
Ci è piaciuto tanto e siamo felici di essere passati da qui. Tra l'altro è nella direzione perfetta, dato che sorge a breve distanza dal ponte di Kyle of Lochalsh, che collega la mainland a Skye, la nostra prossima destinazione. Siamo finalmente sull'isola che tanto abbiamo sognato di visitare. Basta un attimo e siamo già affascinati. Per pranzo scegliamo The Nust, un locale all'aperto che prepara panini. Mentre stiamo mangiando il nostro delizioso pranzo sotto il sole della Scozia, succede una cosa assurda che proprio non ci saremmo aspettati. Una balena nuota nel tratto di mare di fianco a noi. Riusciamo ad immortalarla solo in questo breve frame perché avevamo messo via anche la macchina fotografica. È stato così emozionante, ragazzi, la prima balena della nostra vita. Direi che Skye non poteva accoglierci meglio di così. Passiamo da Portree, la città più grande dell'isola. È particolarmente turistica e ci sono tante persone, forse complice anche il caldo anomalo, non siamo riusciti ad apprezzarla molto. Facciamo 2 passi nel centro e in zona porto per poi proseguire. Lungo la strada incontriamo Kilt Rock, la famosa cascata che si getta direttamente nel mare. È molto semplice da visitare dato che c'è il parcheggio proprio accanto, è uno stop che vi porterà via pochi minuti e che vale la pena fare. Poco distante c'è la spiaggia di Anchorran. Qui, impresse sulla roccia, si trovano impronte di dinosauri risalenti a 170 milioni di anni fa. Non sono segnalate e se coperte dall'acqua è praticamente impossibile riconoscerle. Noi abbiamo cercato per una buona mezz'ora insieme ad altre persone, ma non c'è stato verso. Se passerete da qui con la bassa marea e le doveste individuare, ci mandate delle foto. È l'ora del check-in. Per le prossime 2 notti dormiremo a Staffin, in una stanza super carina e comoda. Tutte le volte che non vi facciamo vedere in video un pranzo o una cena è perché siamo andati a fare la spesa al supermercato. Dato che vogliamo risparmiare qualcosina e i ristoranti hanno prezzi abbastanza alti, abbiamo trovato questa soluzione, un po' come in Islanda, un po' come in tanti altri viaggi che facciamo. Se vi può interessare, il supermercato che costa meno di tutti è Aldi. La finestra si affaccia su distese di prati e una fattoria. Ogni tanto spunta qualche mucca di passaggio. Vista la temperatura decidiamo di fermarci per oggi e prendere qualche ora per riposare. Speriamo domani faccia un po' più fresco. Usciamo abbastanza presto, dopo una colazione veloce. La speranza che avevamo non si è avverata, fa caldo come ieri. Questo clima ci ha colti totalmente impreparati e noi che speravamo in un po' di fresco. Stiamo camminando verso uno dei punti più famosi e iconici dell'isola di Skye. Sono le 8 del mattino e c'è già un sacco di gente, forse dovevamo venire ancora prima. Il trekking che stiamo facendo è quello per Old Man of Store, la formazione rocciosa che è diventata un po' il simbolo dell'isola. È tutto in salita, ma non particolarmente difficoltoso. Ci sono tante pecorelle che ci accompagnano nel cammino, mentre percorriamo tratti di sentiero che ci regalano dei panorami mozzafiato. Arrivati al punto più alto, la vista è strepitosa, sembra un quadro. Facciamo una merenda, qualche foto e riprendiamo il cammino per tornare alla macchina. Dopo una pausa pranzo in riva al mare, andiamo verso la nostra prossima tappa. Una curiosità, vengono definite glen quelle valli strette e lunghe, di solito di origine glaciale. La parola è infatti di origine gaelica e significa proprio valle. Noi ora siamo a Fairy Glen, caratterizzata da tante basse colline e dalla forma tondeggiante. Il sentiero si snoda tra il verde delle formazioni, fino ad una roccia più alta chiamata Castle Yuan. In effetti ricorda un castello con la sua forma.
Sognavo di vedere i cerchi di energia di questo luogo da anni e avevo aspettative molto alte, ma purtroppo li ho trovati un po' rovinati. Un pochino mi ha deluso, lo ammetto, ma con tutti i luoghi interessanti visti fino ad ora non posso di certo lamentarmi. Guidiamo così verso le rovine del Danton Castle. Non rimane molto del maniero originale, ma è stato costruito in una posizione talmente scenografica che merita di essere visto anche solo per questo. Nella baia, sotto al castello, è possibile vedere le foche e noi siamo stati così fortunati da vederne una che nuotava nelle acque tranquille dell'insenatura. Prima di tornare in stanza, passiamo dal piccolo market, che è già diventato nostro punto di riferimento per il cibo. Spesa fatta e gelato alla mano, andiamo al B&B in attesa che il sole scenda. Ora che la temperatura è più bassa e accettabile, possiamo andare in spiaggia a Staffin Bay. Dobbiamo aspettare alle 11 per avere un accenno di stelle e cielo blu scuro, ma nel frattempo vediamo cambiare i colori di continuo mentre abbiamo la spiaggia tutta per noi. Nuovo giorno Sky, è ora di fare il check out dalla nostra bella stanza. Ci aspetta un altro sentiero oggi. Siamo nel Kureng, un altopiano vulcanico con montagne a fare da cornice, una distesa di verde brillante e laghetti che arricchiscono il paesaggio già straordinario. Il sentiero è tutto abbastanza in piano, con solo brevi tratti in salita. Facendo attenzione ad alcuni passaggi più stretti ed esposti, dopo circa un'ora arriviamo in un punto panoramico tra le guglie. Nonostante sia domenica mattina, qui sul percorso non c'è nessuno, è fantastico e gli scorci sono meravigliosi. Infatti ci sentiamo quasi di dirvi che abbiamo preferito questo al trekking di ieri. Se in futuro verrete a Skye, questo è proprio uno di quei posti che non dovete assolutamente perdervi. Avevamo anche paura dei midges, i temibili moscerini delle Highlands che pungono e che creano dei veri e propri sciami, ma al momento non ne abbiamo incontrati per fortuna. Ci spostiamo al Loch Dunvegan per visitare il castello che porta lo stesso nome. Il biglietto d'ingresso è 17 sterline e a differenza di altri luoghi non è necessario prenotare online. La roccaforte ancestrale del clan MacLeod da circa 800 anni è il più antico castello ancora abitato della Scozia. Le stanze che si distribuiscono su diversi piani sono tutte splendidamente curate e arredate. Così come la fortezza è stata costruita e modificata nei secoli con diversi stili architettonici, anche i giardini sono molto diversi tra loro e grandissimi. Dato che si è fatto tardi e non c'è molta scelta nei dintorni, mangiamo un panino al ristorante self-service del castello. Non era poi così male. Sia stamattina che oggi pomeriggio abbiamo provato ben 2 volte a visitare Coral Beach, ma non ce l'abbiamo fatta. Il parcheggio, l'unico che c'è nel villaggio, è abbastanza piccolo ed è sempre strapieno, quindi abbiamo dovuto rinunciare. In più oggi è domenica e penso che sia stato questo l'aggravante, ma abbiamo mandato il nostro drone a dare un'occhiata.
Dopo 40 minuti di auto raggiungiamo il punto più occidentale di tutta l'isola e anche uno dei più fotografati. Siamo al Nast Point Lighthouse, che, costruito sulla punta estrema della penisola, si staglia sull'Oceano Atlantico come un vero guardiano. I fari ci piacciono sempre tanto, non so se solo per noi è così, ma abbiamo un'idea romantica di quello che rappresentano, libertà e allo stesso tempo qualcosa di duraturo. Anche se avremmo voluto fermarci di più, ci aspetta un'altra ora e mezza per arrivare al nostro alloggio di stasera, che è diventato subito il nostro preferito di tutta l'avventura scozzese. Ceniamo e ci rilassiamo con il mare in lontananza e il tramonto che accende i colori del cielo. Dopo i giorni di sole cocente appena passati, finalmente c'è nuvoloso e una nave ci sta aspettando. È giunto il momento di salutare Skye e per farlo abbiamo prenotato il traghetto da Armadale a Mel Lake. Ma prima di imbarcarci volevamo dire che con tutti gli appunti presi in questi giorni abbiamo scritto una guida pratica, simile a quelle che abbiamo già creato per Giappone, Vietnam e Cotswold. Nella guida troverete tutte le informazioni utili per organizzare un viaggio in Scozia simile al nostro, quindi il nostro itinerario nel dettaglio, tutti i costi che abbiamo sostenuto o i ristoranti dove abbiamo mangiato meglio e dove abbiamo alloggiato. Se vi può interessare trovate il link qui sotto in descrizione. Quando saliamo inizia a piovere leggermente, non vedevo l'ora di sfoggiare il mio amato impermeabile giallo. Durante la navigazione alcuni delfini ci affiancano e saltano fuori dall'acqua. Arrivati a Mel Lake, il nostro primo stop è la spiaggia di Camusdarak. Camminiamo per 15 minuti tra il verde, in silenzio. Il cielo scuro e questa luce mistica rendono i colori ancora più vivi. La spiaggia appare dopo una curva bianca e deserta, un paradiso solo per noi. Ci sono diverse piccole baie collegate tra loro da passaggi stretti sugli scogli, ma che posto incredibile stiamo vedendo! Ora stiamo per spostarci in un punto ben preciso che ha qualcosa di magico e che in molti riconosceranno immediatamente. Non potevamo attraversare le Highlands senza fermarci a Glenfinnan per vedere lo Jacobite Steam Train, o dovrei dire l'Hogwarts Express, che passa sopra il famoso viadotto. Un avviso: per riuscire a trovare parcheggio arrivate almeno un'ora e mezza prima del passaggio del treno. Sarà stata l'attesa, sarà che Harry Potter ha segnato un po' l'infanzia della nostra generazione, ma quando abbiamo sentito il fischio del treno e visto il fumo ci siamo sinceramente emozionati come bambini. Stanotte dormiremo in una fattoria. C'è anche il ristorante in una sezione staccata della casa. La fine della nostra avventura si avvicina e noi siamo già nostalgici. Giorno 8 in Scozia e l'ultimo nelle Highlands.
Oggi è tutto dedicato a Glencoe. Ci fermiamo nel paesino che porta lo stesso nome della vallata per fare colazione, nel locale che fa sia da bar che da souvenir shop. Mangiamo gli scones più buoni di sempre. Ci mettiamo sulla A82, la strada principale che attraversa tutta la valle glaciale, per molti una delle mete più pittoresche e fotogeniche della Scozia. In effetti è semplicemente spettacolare. Ci sono tante piazzole di sosta dove poter parcheggiare ed esplorare i dintorni, punti iconici e super riconoscibili come i cottage solitari sotto la montagna. Ci sono fiumi impetuosi e laghetti, è un paesaggio drammatico che con queste nuvole basse rende ancora di più secondo noi. La strada è grande e trafficata, decidiamo così di prendere una minuscola via secondaria a una corsia che porta al Glen Etive per cercare posti meno frequentati. Oggi ultimo giorno nelle Highlands, purtroppo stiamo tornando verso Edimburgo e stiamo guidando attraverso Glencoe. Più precisamente ora abbiamo imboccato una strada che viene definita tra le più belle panoramiche di tutta la Gran Bretagna. È a tutti gli effetti una via a fondo chiuso. Dura sì 45 minuti, ma finisce nel parcheggio del lago e non è possibile proseguire. Arrivati a destinazione ci troviamo da soli, in questa spiaggetta isolata, con le nuvole e qualche goccia di pioggia che inizia a cadere. Avere certi luoghi tutti per noi ci fa rendere conto di quanto siamo fortunati. Torniamo indietro e costeggiamo di nuovo il fiume che ha creato diverse cascatelle e rapide. Ci fermiamo per una pausa e anche per far volare il drone. Tra l'altro Paolo ha un consiglio da darvi. Per volare con il drone nel Regno Unito le regole sono simili a quelle del resto d'Europa, ma non identiche. Infatti bisogna registrarsi come operatore su un sito e controllare una mappa che non è stata semplice da trovare, ma vi lasciamo tutte le informazioni e i dettagli nella guida. Ultimo passaggio per Glencoe. Continuiamo a incontrare punti panoramici e dovremmo fermarci ogni 5 minuti. Ci lasciamo alle spalle l'incredibile vallata e andiamo alla St. Conan Kirk, una chiesa molto particolare, costruita sulle sponde del Loch Owe. Il suo stile architettonico è unico, un mix eclettico di romano, gotico, normanno e celtico. L'effetto finale secondo noi è quello di un luogo da fiaba, con un'aura magica. Sembra uscito direttamente da uno dei miei libri fantasy, è sicuramente una delle chiese più suggestive che abbiamo visitato. Dato che abbiamo saltato il pranzo, cosa che succede più spesso di quanto vi raccontiamo quando siamo in viaggio, decidiamo di fermarci per un pranzo/cena alle 17 in un locale a Tindrum. L'insalata con il salmone era più che deliziosa. È arrivato il momento di salutare le Highlands. Il nostro itinerario nella parte più autentica e selvaggia della Scozia finisce qui purtroppo. Avremo ancora tanto da scoprire. Arriviamo a Edimburgo per la nostra ultima notte nel paese. Noi siamo già stati in città ad aprile 2014 e l'avevamo amata da subito. Ora ci sono molte più persone in giro, ma la sua atmosfera non è di certo cambiata. Si conferma una delle nostre città preferite in Europa, forse la metteremo al primo posto. In questo video non vi parleremo anche di Edimburgo, altrimenti dovremmo aggiungere un'altra mezz'ora buona. Cosa ne pensate di un itinerario solo sulla capitale scozzese? Potrebbe interessarvi? Noi ci torniamo più che volentieri, magari in autunno, fateci sapere nei commenti. Ed è così che si conclude il video più lungo del canale. Se siete arrivati fino qui, sappiate che ve ne siamo immensamente grati. Speriamo che non vi siate annoiati, che i paesaggi vi siano piaciuti, così come il nostro racconto. Per noi è stata un'avventura speciale e speriamo che si sia percepito. Qui a destra, se volete, c'è un altro viaggio on the road fatto quest'anno, quello in Islanda. Siamo sicuri che non vi deluderà.
Noi vi salutiamo, vi abbracciamo forte, ci vediamo tra 2 venerdì. Grazie ancora, a presto, ciao! Ciao ciao!